Domenica 28 agosto alle ore 21 in piazza San Giovanni Paolo II a Folignano Festival Nazionale della Canzone Dialettale e Popolare Sul palco cantanti, musicisti e gruppi folk Ospite d'onore Rosanna Frabello Con la partecipazione di Gianfranco Fino e Stefano Tisi A Folignano, Ascoli Piceno Domenica 28 agosto Festival Nazionale della Canzone Dialettale e Popolare Ingresso gratuito